6, 5, 4, 3, 2, 1, via, accenno destro, subito accenno sinistro, subito accenno destro, 100, destra 5, 20, attenzione sinistra, 3, più lunga, e subito destra 1, leva, accenno destro e sinistra 5, subito attenzione destra 4, no, in sfiora destra 5, lunga, 300, molta attenzione destra 3, più chiude e apre, in sinistra 4, più no, in dosso dritto, accenno destro, in sinistra 5, più in due tempi, 100, al palo addosso, in sinistra 5, meno, 5, meno, 200, taglia destra 4, più, più in sinistra 4, più tieni, 4, più tieni, 100, alla pianta addosso dritto, 50, destra 5, meno meno, lunga, tiene e chiude, tiene e chiude, in sinistra 5, più lunga, viene a sinistra 5, più 9, destra 6, 300, attenzione a sinistra 4, meno meno, 4, meno meno, viene addosso dritto, subito destra 5, in accenno sinistro, alla pianta accenno sinistro, 50, sinistra 4, più lunga, 4, più lunga, subito destra 3, chiude 1, subito sinistra 1, 100, accenno sinistro, 100, molta attenzione a ritardo, a destra 4, più 1, 200, destra 5, al palo, 30, a sinistra 1, a bivio leva, destra 4, più 1, in accenno sinistro, al palo, destra 6, 300, vista, accenno sinistro, subito, molta attenzione, addosso in sinistra, 5, più 1, in due tempi, accenno destra, accenno sinistro, 100, alla bacheca a destra, 4, meno no, 50, sinistra 4, più 70, in accenno sinistro, 20, attenzione a destra, 3, più 1, in accenno sinistro, su compressione, in accenno destro, lungo, in sinistra 4, più, in destra 4, meno lunga, 4, meno lunga, in sinistra 5, più lunga la pianta, 50, addosso, dritto, e subito sinistra 5, in sinistra 5, 100, alla pianta, attenzione, sinistra 4, meno meno no, viene a destra 5, lunga, condosso, viene a destra 5, meno, lunga lunga, 70, e al palo, a sinistra 5, meno meno, subito sinistra 4, meno meno lunga, la siepe, in destra 5, tieni, 70, ritarda a sinistra 5, su dosso dritto, occhio, 100, attenzione, cartello rovescio, ritarda a destra, 3, più, 3, più, 70, ritarda a sinistra 5, 100, volta attenzione, Shikang, entra a sinistra, da 1, da 1, in destra 5, accenno destro, accenno sinistro, in accenno destro, 70, e dosso dritto, e dosso, in sinistra, 5 lunga, 5 lunga, 70, e dosso dritto, 70, sinistra 5 lunga, in, attenzione, sfiora a destra 4, sfiora a destra 4, in accenno sinistro, in accenno destro no, in e dosso, sinistra 4, meno lunga, 100, 3,56, l'abbiamo passata.